Musica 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 Io sono cazzato faccio tutta e sa mangiare gelato. Ma che te inventi qualcosa? Ah io non mi invento niente. E questo che sto? Che cazzo sto? Fletch voi? Musica là. Mamma mia questa roba è una bomba. È una bomba! Corri vitto! Corri! Sono paradiso! Sono paradiso! Sono paradiso! E' l'unico! … … Grazie. Perché ti sei fermato? C'è il pulmono, è pieno di gente, faccio una strage. Hai detto, non c'è niente. Non c'è niente. Non c'è niente. Hai detto, non c'è niente. Sono le pastiche. Non c'è niente. Niente. No. Lo vedo io. Non c'è niente. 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 Questi ce sanno, non ce sanno. Avevo detto, è capace che non ce sanno, però noi guidiamo con prudenza. non c'è niente. Ma non c'è niente. Ma che c'è niente? Ma che c'è niente? No. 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 Ma che c'è niente? Ma che c'è niente? Ma che c'è niente? Che te devo dicere? Che è così brava. Salinda com'è? Come? A canna c'è. Gli piace? Eh? Come fa quando ti metto a canna? Ma che non mi vuoi dire a me come fa? Ma che ti ho detto falla? Falla finita ti ho detto. Siete che non mi ha incannato penso a merda. Siete che te ne sei andato per i cazzi tu. A me ci pensi. Che è questa storia di televisore? È un affare. Sia ci avrà un po' tesola a chi te fa lavorare. La vita è dura. E se sei dura come la vita, vai avanti. Tiè, seccamo parlo. Beh che mi piaceva ma lo so preso. Quanti una sola di questa storia di televisore c'è? Boh, ma non mi ricordo però non ho crepato una cifra. Quanto è alzato? Due o tre milioni. Guarda che i soldi servono. Tutti i problemi che c'è sanno Deborah che sta male. Allora perché mi ha dato? Perché pure te c'è una famiglia. Cioè, perché? Ti servono più a tedio. È una rapina. Oh me dai tutti i soldi e i loro usci. Continuate a giocare. Non è successo niente. Non ci hai addosso. Oh! Ma sei i buoni soldi, me devo sposare. Laschami perdereci. Che c'è l'uomo pagano il suo matrimonio? Oh guarda! Oh, oh, oh. Oh, continuate a giocare voi. Mamma, va! Ti sta fermo però, metta la sede! Portala al circo, st'amico tuo! Andiamo, forza, andiamo! Andiamo, andiamo! Ma che cazzo stai a fare? Mi devo sposare, vittima! Ma che cazzo? Come fare? Rami a me, vai! C'hai ragione, sono la testa di cazzo, fammi che è colpa mia! Che è la colpa di questo cazzo? Che ti hai preso? Ma che cazzo ti hai preso? Ma che me ne ho preso? Non me ne ho preso niente! Anzi, lei che ci avresti qualcosa! Una passicca, una! Una passicca, vuoi? Una passicca, come la suona? Ma che hai fatto? Ma che sei scemo? Ma che sei scemo? Ma che hai fatto? Ma sei scemo proprio! Ma che cazzo vuoi? Ti faccio male! E dai, fammi male! Ti faccio male! No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no.